Specchio specchio delle mie brame, chi è la più bella del reame? In questa terra, mia regina, non sei più la più bella. Biancaneve è mille volte più bella di te. Non può essere! Non esiste al mondo ne... Le metti la mano così. Io. Le metti la lingua così. Di fuori. E te la lisce, e te la lisce. Ah! Oh!